Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Calogero, Eremita Santo e devoto Servo di Dio, a te ci rivolgiamo con fiducia e umiltà. Tu che hai scelto la via della solitudine e della preghiera, fuggendo le persecuzioni e dedicando la tua vita alla contemplazione, e al servizio dei bisognosi, ascolta le nostre suppliche. San Calogero, Esempio di fede incrollabile e carità senza limiti, intercedi per noi presso il Signore. Tu che hai guarito i malati, confortato gli afflitti, e scacciato le epidemie con il potere della tua preghiera, vieni in nostro soccorso. Guarisci le nostre infermità fisiche e spirituali, e dona sollievo alle nostre sofferenze. Proteggici, O Santo Protettore, dalle avversità e dai pericoli, che minacciano la nostra vita. Veglia su di noi, con il tuo sguardo misericordioso, e ottienici la grazia di vivere secondo la volontà di Dio, con cuore puro e fede sincera. San Calogero, Modello di virtù e santità, insegnaci a seguire il tuo esempio, di vita ascetica e di amore per Dio e per il prossimo. Aiutaci a trovare la pace interiore, e a crescere nella fede, nella speranza, e nella carità. San Calogero, ti affidiamo le nostre famiglie, i nostri amici, e tutte le persone che soffrono nel corpo e nello spirito. Prega per noi, affinché possiamo ottenere la misericordia di Dio, e raggiungere la vita eterna nella sua gloria. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debituri, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.